Questa finale è dipinta tutta di blu Volano sui pattini le poivine Vediamo, mattina manca il cuore Mancano di giro Prima macchina Valceppina Vediamo, vediamo, l'ultimo giro Valceppina davanti, seconda Vediamo Arriva, Valceppina c'è, Viviani c'è Mescim c'è Giulietta c'è Sei un mito, sei un mito per me C'è la premiazione Aspetta, queste qua sono di Josie Josie è io a Texas Sì, c'è la premiazione Adesso, sei un mito per me Sì, c'è un mito per me Dò un sito, e è un mito per me C'è un mito per me Sì, c'è un mito per me Ossì, c'è un mito per me Io faccio merito Grazie a tutti.